Andiamo! Vai, Saita McQueen! Puoi farcela questa volta! Complimenti! Ottimo lavoro! Un nuovo record mondiale! Andiamo a passeggiare! No ragazzi! Sono occupato! Ci vediamo dopo! Cos'è che non va? Non lo so! Ha qualcosa in mente! Ecco! Ecco che va! Dove sta andando? Guarda! È alto! Saita McQueen! Cosa stai facendo? Saita McQueen volerà ora! Oh! Sto volando! Oh! Uhu! Uhu! Brrr! Buow! Ah! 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 Resisti! Aggrappati! Stai bene! Ho capito una cosa! Le ali non funzionano! Mi serve un palloncino! Dovremmo dirgli che le automobili non volano! È davvero testardo! Che colore scelgo? Viola no! Verde no! Giallo rosso! Giallo! Funziona! Che vento! E' stata una pessima idea! Andiamo a passeggiare! Mac? Io non ti ho chiamato! Ho chiamato io! Aspettami! Ok! Sì! Sì! Che cos'è? Che cos'è? Aiuterà Setamec Queen a volare! Vediamo! Troppo grande! Eh! Perfetto! Cominciamo! Perfetto! Ha funzionato! Grazie Mater! Grazie amici! Uhuuu! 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 Tchau aereo! Tchau! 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 Tchau!